Benvenuti su News Flash Italia. Vi invitiamo a lasciare un like, commentare e attivare la campanella per rimanere sempre aggiornati sulle ultime notizie. Grazie. Olivia Testa, figlia della compagna di Rosario Fiorello Susanna Biondo, si è sposata con Ansperto Radice Fossati con Falonieri. Il matrimonio è avvenuto ieri, sabato 12 ottobre a Venezia e la coppia aspetta già un bambino. Fiorello ha accompagnato la ragazza all'altare insieme al suo padre biologico Edoardo Testa. Il matrimonio si è svolto sul Canal Grande di Venezia e dopo la cerimonia gli sposi sono saliti su una gondola per continuare i festeggiamenti. Durante la festa Fiorello ha cantato per la coppia e ha reso l'atmosfera ancora più magica. La torta nuziale era a tre piani, decorata con fiori rosa cipria, fiori azzurri e rose bianche. Gli invitati hanno condiviso un unico tavolo a forma di S, seguendo lo stile rinascimentale scelto dalla coppia. Olivia ha indossato un abito semplice con maniche lunghe e una mantella bianca, mentre Ansperto ha optato per un abito scuro con giacca e cravatta. Fiorello ha scelto un completo scuro con cravatta per l'occasione, tagliando la barba che aveva in precedenza. Il matrimonio è stato un vero successo, con tanti balli, musica e momenti emozionanti. La coppia ha scelto un tema rinascimentale per l'evento e tutti gli invitati hanno rispettato lo stile. Olivia e Ansperto hanno vissuto un giorno indimenticabile, circondati.